Musica Maledetta gamba, adesso me la taglio Maledetta primavera Hai una sega grossa? No, ho un calibro 50 se vuoi Io ti ho avvisato che attraversare la strada in questo paese è pericoloso Ho capito, questo è un gatto, mi mettono sotto Io sono stato già inve... Ecco Non è possibile Non è possibile Stai registrato? Sì, voglio Questa va registrata Questa va registrata Questa va registrata domenica Sì, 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 sì Cioè tentando una missione E c'è un tenente Dov'è? Mi sa che sta scendendo No Mi sa che è morto Ecco Dov'è? Prendiamo il tenente, prendiamo il tenente L'hai sventrato Mi sa che è morto Io non lo vedo più È morto, beh Andiamo Poco poco C'è più la testa Quello forse è un civile ma gli altri tre no, guarda Guarda Così questa ce l'ho qui domenica Pronto? Sì Guarda quello Ma ho preso il civile Non c'è credo Ho messo sotto il civile Quello per scappare Cioè non c'è credo Guardalo Sta lì per terra Morto e ammazzato Scusa ma Perché si ha preso la pistola? Perché ha preso la pistola adesso? Ricerchiati Questi insidori non ci trovano subito Ma ci ha passato la testa Questo c'ha il Parkinson Porco mondo Aspetta No, quello che ti dà iniziatore mi sa che No, quello mi sa che sta dietro e dietro Ma sì, aspetta Da, da, l'ha braccato come un coniglietto Niente Mi sa che l'inclinazione è sbagliata Sta dietro e dietro Oddio, questo ha detto Prendiamo l'autosicurezza nazionale Finito Questa Oddio no Granata Cosa è finito? Sono andato leggermente lungo Puoi scendere Ti rianimo io se vuoi Ok, è ora Finito Finito Aspetta Oddio no Oddio no Dove sei finito? Sono andato leggermente lungo Puoi scendere Ti rianimo io se vuoi Ti sei spiantato per terra Ero un splat Registrata? Sì certo Ho visto schiantare Ho visto anche il volo d'angelo Questa è bellissima Ma ci sei? Questa è la tenuta Sì sì Dove sei? Fermo? Oddio Oddio che brutto suono Che fanno Cioè Tenete di mito Ho visto fare il volo d'angelo E poi schiantate Ai piedi del coso Del camioncino Oddio No È arrotolato Sono arrivato Come cazzo Mi hai fatto lo stesso volo Come fai a essere vivo? Perché io sono terrato Su di te Sono terrato Certo Sul morbido Ha detto che ti sei fatto male cane Sei tipo cascato da là sopra Però vabbè Sì sì Senti Vado quello 416 Sì sì No no Sto ancora dentro Eccolo Ecco l'ecco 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 L'ho spottato pure il drone C'è stato attaccato di quella cosa che Ti è piaciuta? Allora mettiamoci così Guarda un po' da plastica Sì D'altra parte magari Hai il lati dell'aereo? Ma no Seduti sopra Tutti e due seduti sul coso No non posso mettere Non c'è C'è capo Sì eccolo Aspetta Non c'ho il drone Attivo il drone Cazzo L'ho mezza registrata Che schifo Ma credo che anche il mio si sia detto Lo sai? Sì tutte e due Si è preso l'elicottero Cazzo Allora Vabbè anche questa qui va per domenica Comunque noi di tanto salutiamo Salutiamo sia per domenica Grazie per aver guardato Le nostre bei momenti Nel tentare di fare Due missioni Per Ghost Dragon Come sta andando da schifo Aspetta un attimo Che mo il drone riparte Niente Non si può fare Non si può fare Coppia Oh merda